che avrà il possesso uno degli ultimi potrebbe essere uno degli ultimi di questa gara Kevin Van Dolph intanto l'errore Casongo il rimbalzo ed il numero 9 Accuso Dalsens Casongo va più nel fondo c'è il pallo di Grieco dovrebbero esserci i primi due tiri liberi dell'incontro per la nostra impostazione vediamo time out chiamato da Coco Romano noi siamo a superare la metà campo il giovane classe scusate il numero maglia numero 30 c'è il pallo di Bosnia come si sembra su Tanzarella Casongo riceve provato i 6,75 la tripla di Stadrick a 22 pronto per rientrare sul parche Masciuli Casongo prova lui da 6,75 la tripla di Stadrick guarda la sua parte recuperato il pallone taschiano che serve in contropiede Casongo il canesco con Casongo che trova Vignali Vignali forse la sette di tirare entra in aree l'errore Casongo recupera il rimbalzo e trova il canesco nella parità 41 a 41 9 a 0 carito il bonus Carillo Ceglie Casongo prova il canesco si porta lo studio avanti 45 a 41 pallone recuperato da Stadrick Casongo il 3 contro 1 della gestistica se forse è il pallone in contropiede ci sono i due punti di Casongo il pallone il massimo vantaggio da Rossini 47 a 44 Simon chiamato il tecnico di scivolo ancora nel parche del pallone di Tifile Casongo 8 mani più senza giustizia 50 pallone movimento di Casongo ancora Casongo da 6,75 la tripla di Casongo Vignali Maraschi per Tazzarella da 6,75 Casongo recupera questo importantissimo pallone prova una mente il canesco scarico all'indietro per Dastas da 6,75 l'errore Casongo anticipa Bolli non c'è il fallo secondo i due altri Casongo accelera per la Quintana il canesco di la Quintana c'è anche il fallo azione potenziale da 3 punti ancora la Quintana errore Casongo a ribalzo Roma i due punti Sedricco Casongo 63,80 la gara finisce la serie di vittori 14 del Ceglie che questa sera ha trovato uno Stuni con un cuore grande grande come l'entusiasmo di questo palazzetto che sta rivivendo le magiche serate che hanno scritto la storia del basket nella città bianca finale dal Palavito Gentile di Ostuni Castistica o Stuni 88 nuova Palacadestro Ceglie 82 è tutto dal Palavito Gentile di Ostuni di Ostuni